Sarò un capo più temuto o più amato? Credo entrambe. Voglio che le persone mi temano quanto mi amano. E' facile, ambos. Voglio che tutti siano miedo di quanto mi amano. Prefiero che mi temano o che mi vogliono. E' facile, ambas cose. Voglio che la gente mi temano tanto come mi vogliono. Mi preferisco essere grande o essere amato? Le due, ovviamente. Voglio che i miei servizi siano miedo di tutto l'amore che mi portano. ...assistente do gerente regional. Prefiro ser temido o amato... ...gerente assistente regional. Ah, è facile, os dois. Io voglio che tenano miedo di me tanto quanto mi amano.